Dio vi benedica, fratelli, e benvenuti alla nostra lezione di oggi. Siamo stati adesso in un bellissimo weekend dove abbiamo ricevuto tanto della parola del Signore e tra questi insegnamenti raccoglievo molto il fatto che dobbiamo approfondire nella parola per riuscire a stare cimentati o affermati sulla roccia. Mi ha colpito molto quello perché mentre sentivo queste parole nelle predicazioni, pensavo proprio a noi che stiamo svolgendo questo tempo di studio, questo anno, cercando di approfondire, di non semplicemente leggere i versetti, ma cercare di capire i tesori che ha Dio nella sua parola e come posso andare a raccoglierli, a trovarli per stabilire sempre di più la mia vita nel Signore, che sia ferma, che non sia smossa. Allora vi invito a che facciamo una preghiera e così mettiamo tutto questo tempo, quest'ora che abbiamo davanti nella presenza di Dio. Presentiamo anche i nostri fratelli che in questo momento per motivi di lavoro non possono esserci, ma dopo vedranno questa registrazione affinché il Signore si prenda cura di noi e ci possa insegnare. Amen. Signor Gesù, Padre Santo, Amen. ti ringraziamo, Signore, per questo tempo che ci dai, Signore, perché tu sei buono, Padre Santo, e ci aiuti ogni giorno, Signore, a capire la tua parola, i tuoi insegnamenti, i tuoi propositi con la nostra vita, Padre. Grazie per questo percorso che ci hai aiutato a iniziare questo anno, Signore, che ci stai portando avanti, insegnandoci, incoraggiandoci, aprendo il nostro intendimento, Signore. Presentiamo le nostre vite, siamo servi tuoi, siamo figli tuoi, sappiamo che ogni conoscenza e ogni saggezza viene solo dalla tua mano, Padre. Noi per le nostre forze non riusciamo a fare niente se non è la tua mano a guidarci, a insegnarci, a togliere quel velo, Signore, che tante volte ci impide da vedere quello che tu vuoi, Signore, rivelarci nella tua parola. Grazie per questo tempo, Signore, che abbiamo per studiare la tua parola. Ti chiediamo, Padre, metti in noi il volere come il fare per la tua volontà, Signore, affinché i nostri cuori desiderino il poter imparare di più, avvicinarci a te, alla tua parola, Signore, poter essere alimentati da te. Presentiamo i nostri fratelli che dopo potranno nutrirsi nel vedere questa registrazione affinché tu li possa benedire anche a loro, che li possa, Signore, insegnare, guidare e che ci possa aiutare in tutto questo percorso nel nome di Gesù. Bene, fratelli. Amen. E noi vi faccio un riassunto, noi stiamo guardando il circolo ermeneutico e queste ultime lezioni stiamo cercando un po' di seguire quei passi che ci aiutano. Abbiamo visto un po' di teoria, oggi forse vedremo qualche definizione degli argomenti che andremo a approfondire, ma abbiamo già dedicato le prime lezioni a vedere quello che era l'osservazione, un lavoro che vi incoraggio a continuare a fare a casa, il cercare di, quando ci avvicinate a un testo, cercare di capire. Abbiamo visto i soggetti, i verbi, tutto questo ci aiuta un po' a capire il contenuto di quello che noi stiamo leggendo. In quella osservazione noi raccoglievamo tutto quello che ci poteva servire per questa seconda parte che stiamo facendo, che è la interpretazione. E come vi dicevo nella lezione scorsa, nella interpretazione noi cerchiamo un po' di capire quello che l'autore biblico intendeva dire ai suoi destinatari originali. Noi oggi riceviamo la parola che Dio ha ispirato ai uomini di Dio, ma dobbiamo riconoscere che nel suo tempo i profeti hanno scritto un determinato gruppo di persone, gli evangelisti o le stesse lettere che noi troviamo e nel Nuovo Testamento, scusatemi. Le lettere di Paolo erano ben indirizzate, noi oggi li conosciamo proprio con il nome lettera agli Efesini, perché Paolo le stava scrivendo alla chiesa in Efeso, lettera a Timoteo. Lui stava scrivendo proprio a una persona o a Filemone o a Tito e allora noi dobbiamo capire che nell'interpretazione noi cerchiamo un po'
di capire il perché Paolo stava parlando in quel modo a quelle persone, in quel contesto storico, in quel momento, e da lì possiamo raccogliere per noi un insegnamento che andrebbe a applicarsi nel terzo passo di questo circolo ermeneutico. Noi abbiamo visto l'osservazione, stiamo guardando adesso la interpretazione e per ultimo, e l'ultimo passaggio di questo circolo ermeneutico è l'applicazione, portare quell'insegnamento al tempo di oggi per la nostra vita, per la nostra comunità, per la nostra Chiesa. Allora, oggi, siccome nell'ultima volta abbiamo cercato di vedere attraverso degli esempi che poteva essere un po' più pratico, oggi volevo iniziare proprio guardando, guardando un po' alcuni versi, ma prima vi avevo preparato questa schermata. Questa schermata è praticamente un riassunto di tutto il libro di Giona. Perché, siccome stiamo parlando dell'interpretazione, il libro di Giona è un libro molto corto, ha pochi capitoli. Penso che quasi tutti abbiamo un po' sentito qualche volta la storia di Giona e di come si sviluppa tutto il libro. Praticamente se a te in qualche momento una predicazione ti parlano di Giona, ti fanno quasi il riassunto di tutto il libro. La cosa che mi colpiva in questo caso è che lo porto oggi a voi è una domanda che noi ci facciamo nel momento di interpretare ed è a chi è stato scritto il libro di Giona? Io adesso vi faccio questa domanda a voi. Secondo voi, il libro di Giona, per chi fu scritto? Potete partecipare, aprire i vostri microfoni, sentitevi liberi se volete rispondere. Secondo voi, per chi è stato scritto il libro di Giona? Tranquilli che non è una domanda trabocchetto. Amén, Dios benedica. Io penso, mi viene alla mente perché il Signore avesse un modo di rispondere ai farisei per quanto riguardava i giorni che doveva passare sottoterra, no? Che così come fu Giona, lui è stato nel pesce, nel ventre del gran pesce, così il Signore doveva passare quei 3 giorni così. Ok, sì, fratello Jonathan, tu stai facendo il riferimento al segno che Gesù le ha detto ai farisei del momento. L'unico segno con cui il Signore diceva all'ora di manifestarsi come il Messia è quello di Giona. Ma la domanda in questo caso è Giona come libro, lo troviamo nell'Antico Testamento, nella raccolta dei 12 profeti minori. Noi abbiamo cercato di capire nella parte dell'interpretazione che c'è un messaggero, che in questo caso è Giona, ma c'erano dei destinatari. Qualcuno vuole, si ricorda, a chi pensa A, che è stato scritto? Sì, a chi? sì, a chi? Specificamente a chi? Al Sì, popolo di Israele? ok, sì, Come benissimo. per vedere la, ¿cómo si chiama? La, come per lui trasmettere come la, o sea, como cuando se le persone vogliono huir, o sea, es que no sé come si dice Sì, in fuggire? fuggire de Sì, lui e che non c'è la, o sea, non si può, o ok. sea, come che tipo un messaggio così. Sì, ok, molto bene, perché tante volte quando a noi, quando io vedo la storia di Giona, Giona era stato inviato a predicare ai Niniviti, vi lo ricordate? Ninivi Sì, era la capitale dell'impero assirio. E molte volte a noi, quando ci fanno questa domanda, ci viene subito da dire,
Giona è stato scritto per i Niniviti, perché la profezia di Giona è interamente per Ninive. 40 giorni devono trascorrere per cui Ninive deve essere distrutta. Questo è il Allora suo lui le messaggio. parla al popolo di Israele, anche agli stranieri, però al popolo di Israele perché tipo come che il popolo di Israele per chi voleva fuggire, però per avere compassione per gli stranieri. Può essere? Esatto, praticamente se la risposta che molti danno è che il libro di Giona è stato scritto per i Niniviti, ma lì sbagliano in che senso? I Niniviti erano stranieri e in questo caso noi non troviamo il libro di Giona tipo nella Bibbia degli Assiri, no? Noi troviamo il libro di Giona nella raccolta dei libri di Israele, il che vuol dire che i destinatari del libro di Giona erano gli israeliti e dovevano imparare, come hai detto, sorella Magerlin, dovevano imparare un po' l'atteggiamento, perché se noi vediamo il libro di Giona, quando stavamo cercando di raccogliere dati, noi dicevamo che molte volte il concetto o l'argomento principale di un messaggio noi lo troviamo per la quantità dedicata a quello che dovrebbe essere il suo messaggio. Ve lo ricordate l'esempio che vi facevo con Genesi? Genesi, il libro della Genesi, ha 50 capitoli, ci parla degli inizi, ma dedica soltanto i primi 12 capitoli a parlare degli inizi delle cose del mondo, delle città, delle culture e tutto il resto del libro ci dice del popolo di Israele, di Abramo, dei suoi figli, il che vuol dire che a quel tempo vi ho detto, Genesi ha più interesse in farmi capire qual è l'inizio del popolo di Israele che di tutto il resto delle cose create. In questo caso, Giona e il suo messaggio, la sua predicazione per Ninive, che sarebbe il suo comandamento, noi lo troviamo soltanto in pochi versi. Lui ha cominciato a predicare a Ninive che Ninive sarebbe stata distrutta, ma sono pochissimi versi. Dei 4 capitoli, quasi tutti vanno a vedere l'atteggiamento del profeta, come lui viene inviato da parte di Dio e lui si rivela invece di andare verso Ninive, che era il suo comandamento, si mette in una barca verso Tarsis, che era la parte opposta, era la fine del mondo conosciuto di quel tempo. Voleva scappare dalla volontà di Dio, voleva scappare lontano dal comandamento di Dio. E Dio che cosa fece? Invia quel pesce, invia quella tormenta e tutto il libro di Giona ci racconta di come questo profeta nella sua ribellione deve tornare di nuovo in spiaggia, lì viene vomitato dal pesce, deve andare a Ninive, ma quando sta in Ninive non ha un atteggiamento buono per predicare. Perché? Perché lui nella sua nei capitoli del suo libro lui sta dicendo, ah no, io so, Signore, che io predico loro, loro si pentono e tu li perdoni. I Niniviti erano i nemici di Israele a quel tempo. È come se oggi, mettiamola così, se oggi per un ebreo le dissero di andare alla Mecca a predicare, o in questo caso c'è questo conflitto adesso tra Israele e Iran. Se oggi dicessero a un profeta in Israele di andare a Iran a predicare perché loro venissero salvati. È questo che le sta chiedendo il Signore a Giona, andare dai loro nemici a predicare la parola, ma il messaggio principale di Giona non è per i niniviti o per gli irani in questo momento, no, è per il popolo di Israele perché imparino, come diceva la sorella Magerli, a non disubbidire, vedere da una parte la grazia di Dio e dall'altra vedere l'atteggiamento che molte volte hanno gli esseri umani, come Giona, di andare lontano dalla volontà di Dio, di non volerlo fare, di vedere che quando Dio perdona qualcuno, Giona che cosa fa? Invece di rallegrarsi perché Dio ha perdonato Ninive, lui si arrabbia.
Allora, mi faceva piacere il poter condividere anche questo con voi perché tante volte quando noi andiamo a cercare un testo, cercare di capire il significato per chi è stato scritto, li riesco a cogliere di più di quello che l'autore voleva dire ai loro destinatari. Ok? Andiamo a cercare di vedere alcuni versi e cercare di vedere alcune forme in cui io trovo alcuni elementi che voglio spiegarvi oggi nella Bibbia, di come interpretare. Ricordiamoci di che stiamo cercando di interpretare. Il primo, il primo verso è Giovanni, capitolo 6, verso 35. Ve l'ho condiviso qua e questa parte in blu. Qualcuno vuole leggerlo? Gesù dice loro, io sono il pane della vita. Chi viene a me non avrà più fame e chi crede in me non avrà mai più sete. Ok. In questo caso, noi andiamo a vedere adesso con i versetti, con i primi versetti che cercheremo di capire. Una delle figure, noi abbiamo visto già alcuni argomenti riguardo nella interpretazione, vi ricordate che vi dicevo di che c'erano delle profezie, c'erano delle parabole, c'erano degli scritti narrativi o degli scritti apocalittici o dei Vangeli che sono stili di letteratura che io devo interpretare in qualche maniera. In questo caso ci sono alcune figure grammaticali che io devo cercare di capire per poter interpretarlo di una maniera buona. Perché se io prendo letteralmente quello che mi sta dicendo questo versetto, Gesù sta dicendo io sono il pane. Non le sta dicendo io sono come il pane. C'è questa figura letteraria che potrebbe essere il simile quando io sono come qualcosa, ma in questo caso Gesù non sta dicendo io sono come il pane, ma sta dicendo io sono il pane. E questa figura letteraria si chiama la metafora e la metafora nell'ermeneutica biblica trae grande beneficio dall'identificazione delle metafore quando io sto studiando la Bibbia e riesco a capire de che quello che io sto leggendo è una metafora, riesco o mi permette la metafora comunicare una verità spirituale più profonda attraverso di cosa? Attraverso di una immagine della vita quotidiana. Il pane, abbiamo visto in altre occasioni che lo conosciamo tutti. Allora Gesù qua sta dicendo di che lui è il pane. La metafora è che Gesù si fa simile al pane. E il pane cosa rappresenta? Il pane rappresenta il nutrimento essenziale. E allora qua è una metafora. Quando Gesù dice che lui è il pane, non è che lui sta dicendo di che lui è pane, ma sta usando questa figura letteraria per dire che lui è quel nutrimento essenziale, dice chi viene a me non avrà più fame, chi crede in me non avrà più sete. Allora Gesù è necessario per la nostra sopravvivenza spirituale come il pane è necessario per il corpo. Allora, questo è uno degli esempi di metafora. E un altro simile che lo vediamo spesso, Giovanni, il capitolo 15, in questo caso il verso 5, Gesù stesso sta dicendo, io sono la vite e voi siete il tralci. Colui che dimora in me, nel quale io dimoro, porta molto frutto perché senza di me non potete fare nulla. E qua si sta usando sempre una metafora perché lui non sta dicendo io sono come una vite, il cui sarebbe una figura letteraria chiamata il simile, ma lui sta dicendo io sono una vite. E a noi in questa metafora ci dice che noi cristiani siamo come quei tralci, come quei rami che portano il frutto nella vite, che portano le uve.
E allora quando io riesco a identificare questa metafora, riesco a trovare una relazione della natura, un qualcosa di chiaro, un qualcosa di visibile che io ho per trarre un insegnamento dello spirituale. Le cose spirituali sono intangibili, io non li posso toccare, non li posso vedere e tante volte si usano queste figure letterarie come la metafora per farmi capire un qualcosa di spirituale. Io come posso prendere questa applicazione? Cosa intendeva Gesù quando diceva io sono la vite e voi il tralci? Quasi tutti, e riusciamo a interpretarlo come quella rama che prende il nutrimento dalla terra, di cui i rami portano il frutto che sono le uve, e quando una viene tagliata, noi lo vediamo nella natura che se tagliano un ramo, questo si secca e allora Gesù sta dicendo, se uno non dimora in me è gettato via come il tralcio e si secca e questi tralci si raccolgono e si gettano nel fuoco e si bruciano. Lui sta usando questa metafora per dire così, se dimorate in me e le mie parole dimorano in voi, domandate quello che volete vi sarà fatto. E allora il Signore sta dicendo, io voglio che voi portate molto frutto e così sarete miei discepoli. Sta usando una figura di un qualcosa fisico della natura, in questo caso, una pianta di uva, una vite, per riuscire a darci un messaggio. E vediamo un altro. Salmo numero 119, il versetto 105. C'è qualcuno che lo vuole leggere? La tua parola è una lampada al mio piede e una luce sul mio sentiero. Ok, allora in questo caso noi vediamo de che la parola, la Bibbia, non è letteralmente un oggetto che mette luce, ma è una luce che illumina le decisioni morali della nostra vita, che ci dà direzione. Allora, anche in questo caso io sto cercando attraverso degli esempi di questi versi di farci vedere un po', di farvi vedere un po' come a volte nelle interpretazioni noi troviamo delle figure letterarie. Io non posso prendere letteralmente come interpretazione di che la Bibbia è come è una lampada che io nel buio la metto, ma mi mette un qualcosa di visibile, un qualcosa del mondo nostro naturale per capire le cose spirituali, ok? Vediamo un'altra. Sì, Diego, fratello Jonathan, dimmi. stavo per dirti Pastore Diego. Uy, Allora, amén. quello che stai dicendo della interpretazione apre un campo molto ampio, nel momento in cui si vuole interpretare la parola di Dio. Sì, Perché nel senso, magari il predicatore sta predicando qualcosa o tu stai insegnando qualcosa e tu dici qualcosa che magari mm, io la posso interpretare in un modo diverso in cui la stai insegnando. Tu sì, magari stai parlando di qualcosa, di un insegnamento, ma tante volte noi vogliamo eh, eh, collegare la nostra vita alla parola di Dio sì. e pensiamo, non so se sia giusto o sbagliato, pensare che quello che sentiamo dire dalla parola di Dio è che Dio ci sta parlando a noi qualcosa. Ujú. Allora, l'interpretazione è una cosa davvero molto, non lo so, molto delicata, ma particolare,
ma io so e penso che in questo punto ovviamente noi come figli di Dio dobbiamo avere lo Spirito Santo, che solo tramite lo Spirito Santo, non lo so, avere perché al di là di una interpretazione è una rivelazione, no? Per ognuno di noi. Sì. Ma è importante capire cosa veramente il Signore ci sta dicendo a noi attraverso la sua parola, no? Non hai capito comunque il senso, quello che intendo dire, no? Sì, sì, e quello che stai dicendo e per questo stiamo seguendo questo percorso questo anno, perché visto de che la parola è stata scritta e la parola è sempre stata uguale per tutti, ma ognuno l'ha interpretato a modo suo e interpretandolo a modo suo ha sbagliato tanto l'uomo e si sono create tante ramificazioni di quello che è il cristianesimo oggi. Da quel punto di vista, quello che hai detto è giusto perché? Perché se io non tengo a mente le cose giuste di come interpretare, posso cadere nell'errore. Per questo studio che stiamo cercando di fare sono strumenti che mi aiutano a fare un'interpretazione giusta della parola di Dio. E in questo caso che stiamo parlando di interpretazione, io sto guardando che per avere una buona interpretazione io sto raccogliendo questi dati, sto cercando di capire i destinatari delle lettere, dei libri, e sto cercando di capire perché, per chi è stato detto. Vi ricordate le domande? A chi è stato detto, dove è stato detto, quando è stato detto, come. Tutti questi è una raccolta di strumenti che mi aiutano a arrivare. Oggi, fratello Jonathan, ti sei collegato e non so se hai avuto la possibilità di vedere le altre lezioni, ma oggi, per esempio, stiamo guardando alcune No, solo figure questo. letterarie. Esatto. Io ti invito a vedere gli altri video che così ognuno aiuta a complementare e oggi stiamo guardando Ok, uno degli strumenti che è una figura letteraria. Io so che nel momento di interpretare, io non posso interpretare letteralmente. Guardate, Geremia 23-29, che è l'altro versetto, riguardo alle metafore. In questo caso, io dice, la mia parola non è forse come un fuoco, sta facendo simile la parola al fuoco, non è come un fuoco, e dice il Signore, è come un martello che spezza il sasso. Allora sta dicendo la parola di Dio è come un martello. Io letteralmente non posso dire che la parola di Dio sia un martello, ma mi sta portando una figura, in questo caso la metafora, per dirmi come il martello che io ho nella mia vita fisica, che so che il martello serve per andare a rompere e a frantumare la pietra, per modellare la pietra, e così è la parola di Dio che può modellare la mia vita. Allora mi sta portando una verità spirituale, siccome lo spirituale non si vede, non si tocca, non si riesce a capire, ma Dio sta usando queste figure letterarie per farmi capire queste verità spirituali. Allora io ti invito anche a vedere gli altri video, che così riesci un po' a collegare questa parte ok, degli ok, insegnamenti, ok. ok? Ma è molto giusto quello che stai dicendo e per quello stiamo facendo questi studi per non andare a sbagliare in Amen. interpretazione al parere di ognuno, Perché ma sono strumenti. praticamente la predicazione è quella, cioè Esatto, il pastore, il predicatore predica, tutti quando andiamo, ma esatto, ognuno attraverso lo Spirito di Dio riceviamo quello che esatto. Dio ci vuole dire. Esatto, Dio è il primo, praticamente uno dei primi consigli che abbiamo visto in questo studio è che io non posso avvicinarmi alla Bibbia senza accostarmi a Dio in preghiera, senza avvicinarmi a Dio sapendo che da Lui viene la saggezza. È l'autore
di questi libri, lui è colui che mi può far capire che cosa intendeva dire o che insegnamento ha per me oggi. E ognuno, quando ci avviciniamo a leggere la parola di Dio, praticamente stiamo interpretando quel testo per ognuno di noi. Da lì che dobbiamo prepararci e non interpretare, non mettere le nostre parole nella Bibbia, ma permettere che sia la Bibbia a portare a noi la sua parola che ci possa trasformare. Questo è uno Amén, amén. dei principali obiettivi nello studio della parola di Dio, che questa parola possa, come dice prima Timoteo, che sia utile per istruirmi, per correggermi, per modellare la mia vita alla immagine di Dio. E questo io lo posso raggiungere quando le permetto alla parola di operare in me secondo la volontà di Dio, secondo l'autore, ok? Allora, la metafora vi è chiaro come concetto che tante volte si usano queste figure e si danno queste, possiamo dire, personificazioni alle cose spirituali e si comparano con quelle cose materiali per io riuscire a capire quel senso di quelle verità. Ok? Vado a un'altra figura letteraria che a volte troviamo nella Bibbia e è la sineddoche. A volte i termini sono un po' confusi, allora per quello volevo farvelo vedere con esempi. Eh, Vediamo cosa dice Matteo. Matteo capitolo 6, il verso 11. Qua stiamo nella preghiera del Padre nostro, il verso 11 dice, Daci oggi il nostro pane quotidiano. La sineddoche come figura retorica è una parte di qualcosa viene usata per parlare del tutto o viceversa. Il tutto viene usato per riferirsi in realtà a una sola parte. Questo è il significato di Sinedoche. Ma come lo posso spiegare qua con Matteo capitolo 6, verso 11? Quando noi le diciamo a Dio, dacci oggi il nostro pane quotidiano, noi stiamo usando una parte per riferirci a tutto. Noi non le stiamo dicendo, Signore, dacci solo pane. No, noi stiamo usando il pane che è un tipo di cibo, ma per rappresentare tutte le necessità materiali che noi abbiamo nella vita. Le stiamo dicendo, Dio, dacci tutto ciò che ci serve per il nostro sostentamento. Allora, qua questa figura retorica è molto importante perché tante volte parlando di una sola cosa, in questo caso il pane, ci sta riferendo, si riferisce non solo al pane, ma a tutto il sostenimento, tutto il nutrimento. Un altro esempio, guardiamo, Romani, capitolo 12, il verso 1. Paolo sta scrivendo ai Romani e le dice, vi esorto dunque, fratelli, per la misericordia di Dio a presentare cosa? I vostri corpi in sacrificio vivente, santo, gradito a Dio. Questo è il vostro culto spirituale. Qua si riferisce Paolo ai corpi, ma non solo sono i corpi, ma è tutta la nostra mente, tutta la nostra anima, tutta la nostra volontà, tutto il nostro spirito. Lui sta usando una cosa per coprire tutto. Ma andiamo a una queste sono semplici da capire, ma guardate questa qua. Questa mi piace molto come esempio. Giovanni, la prima lettera di Giovanni, il capitolo 4, verso 1 in avanti, questi che vi ho messo in risalto, guardate cosa sta dicendo l'Apostolo Giovanni. Carissimi, non crediate a ogni spirito, ma provate gli spiriti per sapere se sono da Dio, perché molti falsi profeti sono sorti nel mondo. Da questo conoscete lo Spirito di Dio. Ogni spirito, il quale riconosce pubblicamente che Gesù Cristo è venuto nella carne, è da Dio. E ogni spirito che non riconosce
pubblicamente Gesù non è da Dio, ma è lo spirito dell'anticristo. Voi avete sentito che deve venire e ora è già nel mondo. Io guardando questo brano che appena ho letto, se lo tomo letteralmente e non me ne rendo conto di che qua c'è una figura retorica, io penso che Giovanni mi stia parlando di spiriti. Ah, guardate, non crediate a ogni spirito. Mi dice, provate gli spiriti. Dice, conoscete lo spirito di Dio e da questo si conosce chi ha lo spirito di Dio. Ogni spirito il quale riconosce, parla spirito, spirito, ma io so che lui non si sta riferendo soltanto agli spiriti, ma qua mi sta dicendo perché molti falsi profeti sono sorti nel mondo. Lui sta usando una cosa per parlarmi del tutto, quando lui sta dicendo che noi dobbiamo provare gli spiriti, di non credere a ogni spirito, sta riferendosi ai predicatori che stanno parlando. E in questo caso, che cosa stanno parlando? Stanno parlando di che Gesù non è venuto nella carne. Guardate il messaggio che lui sta dicendo. Non crediate a ogni spirito. Vi ricordate che noi dobbiamo cercare di capire cosa stava intendendo l'autore o per chi stava scrivendo, qual era il suo concetto. Noi vediamo che Giovanni in questa lettera che è stata inviata per tutte le chiese, lui aveva un messaggio molto importante ed è che a quel tempo si stavano innalzando predicatori o profeti che stavano dicendo di che Gesù non era venuto nella carne e lui allora ha questo ammonimento di andare e a non credere a qualsiasi predicazione perché c'erano alcuni che dicevano di che Gesù Cristo non era venuto in carne e lui dice e nel verso 3, e ogni spirito che non riconosce pubblicamente Gesù non è da Dio, ma è lo spirito dell'anticristo. Allora il messaggio a cui sta riferendosi Giovanni è di ammonimento alle chiese di non credere qualsiasi predicazione che stanno ricevendo, perché a quel tempo c'erano questi predicatori, questi falsi profeti, profeti che lui dice che avevano questo spirito di anticristo, perché stavano pubblicamente dicendo che Gesù non era venuto nella carne. E come posso ancora affermare questo? Il caso delle lettere è molto bello perché sono corte, è facile capire tutto il suo concetto perché sono 3 o 4 capitoli in alcuni casi e guardate come Giovanni inizia la sua lettera, se noi andiamo al capitolo 1, proprio nel capitolo 1, lui parte, siccome già lui ha il proposito di dare un messaggio, guardate come lui inizia questa lettera. Dice, quel che era dal principio, quel che abbiamo udito, quel che abbiamo visto con i nostri occhi, quel che abbiamo contemplato e che le nostre mani hanno toccato della parola della vita, poi che la vita è stata manifestata e noi l'abbiamo vista e ne rendiamo testimonianza e vi annunciamo la vita eterna che era presso il Padre e che fu manifestata. Chi lo sta scrivendo? Lo sta scrivendo lo stesso Giovanni che ha scritto il Vangelo e vi ricordate che lui nel primo capitolo del Vangelo dice qualcosa di simile? Nel primo capitolo del Vangelo lui dice nel principio era la parola e la parola era con Dio e la parola era di Dio e più avanti dice e questa parola fu manifestata carne e noi abbiamo visto la sua gloria come dell'unigenito. Cosa sta dicendo Giovanni qua? Nel primo capitolo della prima lettera. Lui, siccome sa che sono sorti molti falsi maestri, molti falsi profeti che hanno cominciato a ingannare i fratelli delle chiese, allora lui mette un punto e dice, io sono stato testimone, io ho visto, io ho udito, ho visto con i miei occhi, lui sta dicendo qua nel primo verso, lui dice, io ho contemplato, anzi ho toccato con le mie mani quello che è riguardo alla parola di Dio. A chi? A quel verbo che si era manifestato in carne che lui lo ha scritto nel Vangelo. Allora Giovanni
sta dicendole a queste destinatari, e lo riesco a capire leggendo tutta la lettera. Io se vado soltanto al capitolo 4, quello che leggevamo prima, e lo leggo da solo, penso che Giovanni mi stia parlando, ah, ci sono spiriti, devo discernere spiriti e c'è uno spirito dell'anticristo, ma quando vedo tutto il contesto, i destinatari o il perché in questo caso lo sta scrivendo, me ne rendo conto di che Giovanni ha un interesse molto chiaro di scrivere alla Chiesa, ai suoi destinatari, di che lui è stato un testimone visivo della parola di Dio. Lui sta dicendo, guardate, io l'ho visto, io l'ho sentito predicare, io l'ho toccato e allora non è che possano dirmi oggi di che Gesù non è venuto in carne perché a quel tempo dicevano, ah no, era un angelo che ha preso una forma simile alla di un uomo, ma non era né di carne, non aveva sangue. Giovanni stesso nel suo Vangelo, lui testimonia di che nel momento della crocifissione è l'unico Vangelo in cui dice de che quando hanno attraversato il costato di Gesù con la lancia, lui dice, io ho visto de che è uscito acqua e sangue, come per dire, guardate de che non era una manifestazione spirituale che aveva preso una forma, ma era una manifestazione in carne e in sangue. Allora vedete come è bello e come si riesce a approfondire un po' quando io prendo queste interpretazioni e faccio uso di questi strumenti che io sto prendendo e io adesso ho capito che Giovanni non stava parlando di semplicemente spiriti nel capitolo 4, ma che si stava facendo riferimento a delle persone. Vedo che il tempo va avanti, cerco di spiegarvi un'altra figura e dopo già chiudiamo per oggi. Andiamo a Luca, possiamo cercarlo qua. Vangelo di Luca, e il capitolo 16 e il verso 29. Dice così, Abramo disse, hanno a Mosè e i profeti, ascoltino quelli. Il contesto mi sta parlando de el ricco e Lazzaro. Il contesto è questa parabola in cui c'è questo uomo mendicante, questo ricco, e alla fine, quando il ricco si trova in questa sofferenza e le dice di lasciarlo andare dal suo padre, guardate il verso 27, e le dice, ti prego dunque, oh padre, che tu mandi a Lazzaro a casa di mio padre, perché ho 5 fratelli affinché li avverta che non vengano anche a loro in questo luogo di tormento. La risposta di Abramo è hanno a Mosè, ai profeti. In questo caso noi abbiamo una figura retorica che è la metonimia. E che cosa è la metonimia? La metonimia fa una relazione di vicinanza. In questo caso sta parlando dell'autore per riferirsi alla sua opera. Quando in questo messaggio Abramo sta dicendo a Mosè e ai profeti, a quel tempo, siamo al tempo di Gesù, già Mosè e i profeti dell'Antico Testamento erano morti da molti anni, ma non faceva riferimento letteralmente a Mosè, ma ai suoi scritti. Praticamente, quando io trovo tante volte nella Bibbia, nel Nuovo Testamento, il termine di Mosè e dei profeti, questa figura mi sta facendo un riferimento a tutto l'Antico Testamento, alla Torah, ai 5 primi libri scritti per Mosè e ai profeti, che sono tutti gli altri libri dell'Antico Testamento in cui Dio ha parlato. Allora, è il messaggio che le sta dicendo già Abramo? Dice, hanno le scritture,
ascoltino a quelli. E un altro esempio di questo lo possiamo vedere qua. Prima di Giovanni, andiamo qua, così già vedo che manca poco. Già dopo, per la prossima lezione, andremo a guardare altre figure retoriche. Vi chiedo, sta essendo un po' più chiaro così con i versetti per spiegarlo o è ancora complicato da capire? Fratelli? Sì, sì, certo, fratello, solo che sì, sì, è una cosa, comunque è una cosa molto estensa la Ok. interpretazione, però sì, sì, certo. Sì, sì, sì. Grazie, fratello Diego. Sì, Niente, fratello sì. Diego è più, un po' più chiara, sì, Perché sì, perché tante volte a me capita di che siccome io le ho studiato, vi preparo la lezione, ho le definizioni e prima cercavo di leggervi le definizioni e già dopo quando andavamo a fare la pratica sui versetti forse si perdeva il concetto. Allora questa sì, volta pensavo che venisse più facile farvi vedere l'esempio direttamente e lì cercare di capire, ok? ok. Finiamo con questo verso. Prima di Giovanni ho scritto, ok, verso 7. Dice, se camminiamo nella luce come Egli è nella luce e abbiamo comunione l'uno con l'altro, e il sangue di Gesù suo figlio ci purifica da ogni peccato. In questo caso, questa figura della metonimia, io la sto trovando proprio qua, nella parola il sangue di Gesù. Perché quando vado a leggere questo, qui il sangue è una metonimia per la morte che Gesù ha fatto sulla croce e per i suoi benefici. Non è liquido in sé, perché io oggi non posso avere il sangue fisicamente come per purificarmi, ma è l'atto del sacrificio, quando qua sta parlando e il sangue di Gesù mi purifica da ogni peccato, e sta parlando proprio del sacrificio che già lui ha fatto e questo sacrificio rappresenta la mia purificazione. Lo stesso capita in Colossense, perché in questo caso in Colossense Paolo userà invece del sangue, userà anche la croce. Colossese capitolo 1, il verso 20, guardate cosa dice. E di riconciliare con sé tutte le cose per mezzo di lui, avendo fatto la pace mediante il sangue della sua croce. Se io non vado a vedere il contesto o guardare tutta la storia, la gente leggerà, ah, c'è una croce che sanguina. No, io so che fa riferimento a questa figura che mi sta parlando di che ci fu quel versamento di sangue nella croce. Pensate che la croce era un mezzo di tortura, un mezzo per umiliare e per provocare paura nella gente di quel tempo. È quasi come se oggi si parlasse della camera di gas, della iniezione letale o della sedia elettrica. E io come posso usare una figura così, uno strumento di tortura per parlare di salvezza? Ma nel contesto in cui me lo sta spiegando in questo caso l'Apostolo Paolo ai cristiani di Colossa, lui mi sta dicendo, ci fu un sangue nella croce che è permesso di lui che io ho pace con Dio. E allora lì riesco a capire cosa intendeva lo scrittore e che io non posso prendere letteralmente o fuori dal contesto alcun termine. Questi Mm. sono alcuni esempi semplicemente perché
in questo caso penso che per noi che oggi siamo qua sono facili da cogliere, ma sicuramente noi troveremo in alcuni momenti e alcuni versetti che non riusciremo a capire ma che cosa sta dicendo, perché lo sta dicendo. E io devo capire che in alcuni casi ci sono delle figure che vanno a aiutarmi a capire, ah, non intendeva questo l'autore letteralmente, perché io letteralmente oggi non posso avere un sangue, come in alcune chiese cattoliche oggi dicono, ah, qua a Napoli abbiamo la boccetta col sangue che diventa liquido ogni anno. No, qua mi sta parlando di una verità spirituale, di un sacrificio che è stato fatto 2000 anni fa e che con quell'unico sacrificio, come lo dice la lettera agli ebrei, me basta per purificarmi, quello che rappresentava nell'antichità tutti quei rituali del tabernacolo dell'antico patto vengono riassunti nella lettera degli ebrei nell'unico sacrificio fatto per Gesù. Una unica volta e per sempre lui come sommo sacerdote si presenta davanti al trono di Dio e con il suo sangue e il suo sacrificio perfetto mi sta purificando e mi sta dando una nuova opportunità di essere in pace con Dio. Allora, fratelli, Fratello Ivo, sì, dimmi. scusami, volevo aggiungere una cosa, se mi Sì, permette. Mi veniva alla mente il passaggio di il Signore con Nicodemo, no? Che sì, il Signore le parlava e Nicodemo non capiva quello che il Signore le stava sì, dicendo. Il Signore le diceva, devi nascere di acqua e di spirito, e lui sì. pensava che era nascere di nuovo dalla mamma, Esatto, dalla mamma. esatto, lui pensava letteralmente, Gesù stava usando figure di cose naturali e Gesù le dice, se io vi sto parlando di queste che in teoria riusciresti a capire, come farai quando ti parli di quelle spirituali? Allora è bello vedere di che Dio ha quella pazienza con noi nel cercare di spiegarci sempre e lui in questo caso ha permesso che gli evangelisti o i profeti ci trasmettessero queste verità spirituali attraverso dei concetti che noi riusciamo a capire in questo mondo materiale. Tante volte noi vediamo una delle cose belle che adesso non la possiamo leggere perché il tempo è finito, forse per la prossima, è vedere come nei Salmi ci parla di alcuni atteggiamenti o dà come azioni umane a cose inanimate. Il vento parla, gli alberi danno palme, i colli e i monti gridano, ma è un qualcosa per riuscire a capire un concetto, ok? Fratelli miei, è già arrivata la ora della fine. Io cercherò comunque di continuare su questo argomento. Ci sono altre figure grammaticali che ci aiuteranno e cerco allora di prepararvi degli esempi dei versetti biblici perché così possa essere un po' più chiaro, ok? E già dopo andremo casomai cercherò di parlare con il fratello Oscar per vedere se in una delle lezioni presenziali dedichiamo qualche tempo a fare pratica già che ci possiamo sedere in gruppi e cercare di fare tutto questo analisi appena abbiamo finito il circolo ermeneutico. Ok, fratelli? Che il Signor Gesù vi Grazie mille, benedica, fratello Amén, Diego. amén. Muchas che gracias, hermano. abbiate un buon proseguimento di settimana e che il Signore ci aiuti sempre a crescere. A me, Amén. pace a tutti. Te Amén. bendiga.